Un attimino di pausa. Niente, volevo dire, sono andato adesso sul Tenerife, ci sono circa 4.000 km, e cosa dire. Allora, non so se chi ha seguito i video dello Stelvio magari va a vederlo o anche in altri video. Parlo del problema della gomma anteriore che praticamente è sballata, il cerchio è dritto, ho controllato è dritto, e la gomma che è sballata a destra e a sinistra, e il manubrio adesso è una cosa improponibile. Dovevo andare a fare il tagliando in concessionaria, sono andato a fare il tagliando per la garanzia perché la moto è ancora in garanzia, e insomma, parlando di questa cosa per telefono nel prendere l'appuntamento è saltato fuori che è un difetto ricorrente su certi modelli, questi qui, una certa partita di gomme Pirelli Scorpion STR c'ha questo difetto. Allora abbiamo concordato assieme che quando portavo la moto, siccome stavo lì ad aspettare il tagliando, venisse anche l'uomo Pirelli per controllare la gomma, e niente, c'è stato, l'ha controllata, quella anteriore, e me l'ha passata in garanzia. Praticamente adesso poi mi chiameranno appena arriva e mi cambiano la gomma anteriore. Non so se qualcuno che segue magari questi video a un Tenere ha un problema anche lui, se la moto è in garanzia. A me l'hanno passata perché è un difetto della gomma anteriore. 4.000 km, gomme posteriori siamo circa a metà, un po' di meno. Cosa dire? Non so, adesso qua faccio un paio di considerazioni, poi magari farò un video a riguardo. Sulla strada mi trovo bene, tengono molto, non me l'aspettavo, si riesce a piegare molto, anche in tornanti così, bassa velocità, dà soddisfazione. Su sterrato sì, insomma, ecco, non è che c'è da andare a fare sterrati con le fanghe, cose così, su strade tra virgolette bianche, insomma, con un po' anche di sassi, di rocce, non vanno male. Ovvio che non danno la confidenza di un tacchettato, però insomma non è male, dipende dall'uso uno che ne fa. Io faccio un uso più stradale che sterratistico, dunque per me vanno bene. Penso che quando finisce quella dietro, visto che mi montano quella davanti nuova, rimetto questa, poi magari il prossimo giro proverò delle gomme un po' più con le tacche per vedere come vanno e così, insomma. Niente, adesso dopo questo giro gli darò una bella lavata, perché a me non piace vedere la moto così sporca, per me è troppo sporca, però cosa dire, è una gran moto, non c'è niente da dire, ti dà soddisfazione. Forse, ecco, qualcuno dice che va bene 73 cavalli, 74, quello che è. Io ne vorrei 80, perché gli ho messo il pennino da 14, viene su bene, viene su in seconda, però quei 7-8 cavalli in più secondo me non gli fanno male. Adesso ho visto che usciva la nuova Aprilia Tuareg 660, c'ha 80 cavalli mi pare, qualcosa di più. Sono quei 7-8 cavalli che forse su strada un po' gli mancano, però insomma va bene così, per me, a me non interessa la velocità, è una gran potenza. Ecco, adesso andiamo a Presegno e veniamo giù dalla strada che porta dal lago d'Idro, è una stradina in mezzo ai boschi, bella, e così, una strada che faccio spesso, è un giro che faccio spesso perché in poco tempo lo faccio. Andiamo ragazzi, adesso arriva il trattorino, fa rumore.